il sole bacia i belli come locatelli il sole bacia belli come locatelli il mio sogno è avere un sogno il mio sogno è avere un sogno se lo dici piano ci arrivo basta no non hai letto niente da grandi poteri derivano grandi responsabilità allora ma guardami dai grandi poteri derivano grandi responsabilità dai grandi poteri derivano grandi responsabilità non ho capito niente riprova dai grandi poteri derivano grandi responsabilità da grandi poteri derivano grandi responsabilità partita alla quinta ce l'hai fatta la legge difficili velocissimo vado sono con la chitarra scordata suono con la chitarra scordata suono con la chitarra scordata suono con la chitarra Suono. No. Suono. Oh, aiutami però. Suono. Tuoi? Suono. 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 Con la chitarra. Con la chitarra? Scordata. Con la chitarra? Scordata. Scordata. Sì, è vero. L'ultima volta ho suonato a scordata. Tu offri la cena a tutta la squadra. Tu offri la cena a tutta la squadra. Però sei te. No, tu. Io lo volevo ripetere. Tu posti troppi selfie. Scusa? Tu posti troppi selfie. Tu prendi troppi schiaffi. Tu posti. Tu posti. Posi. Posti. Posti. Troppi. Troppi. Selfie. Tu posti troppi selfie. Bravo. Tu prendi troppi schiaffi. Ho le farfalle nello stomaco. Ho le farfalle nello stomaco. Ho le farfalle nello stomaco. Bravo Fede. Compro Bernardeschi all'asta di riparazione. Vai. Compro. Compro. Colpe. Compro. Compro Bernardeschi. All'asta. All'asta. All'asta del fantacalcio. Di riparazione. Compro Bernardeschi all'asta del fantacalcio. No. Di riparazione. Eh? Di. Riparazione. Compro Bernardeschi all'asta di riparazione. Esatto. L'ultimo io. Rosso di sera, bel tempo si spera. Rosso di sera, bel tempo si spera. Ah, rosso di sera, bel tempo si spera. Sì. Ciao ragazzi, ci siamo divertiti un sacco. Un bacione da tutti noi. Scrivete nei commenti che volete vedere al nostro posto. Ciao. Ciao.